Siamo carichi? Vamonos! Oh, a me non me le ha fatte portare quelle ciabatte, Marta. Ciao Safem? Qua sei un coglione. Mangi chi? Wow! Direttore degli asini. Dai qua. Si vede il lago, riprendiamolo. E anche tutta questa bella gente. Un panorama pazzesco. Del tempo che non si vede una minchia anche se siamo arrivati. Siamo arrivati! Vabbè, mangi anch'io? Sì, ma manca però la mia dolce metà. La luce dei miei occhi. Minchia, che caldi. Mamma quanto fuoco, guarda qua, Valerio. Già acceso, La gente nuda ne abbiamo. Puzza, ne abbiamo. Provviste ne abbiamo. Sa di tappo. Mica, se sapeva di cazzo era peggio. Che schifo. Bravi tutti. Bravissimi e alcolissimi. Cheers. Punto di domanda. Uccello. Dai. Ma Veronica, hai capito il gioco? Cane. Non mangio. Ma io non Valerio. ce la faccio. Dai. Andiamo avanti, dai. Faccio fatica io. Io ce l'ho tutte in mano. Oh figa. Tartaruga. No, tartaruga anche tu. Fuori. T-Rex. Dopo aver mangiato e bevuto, degli impavidi viaggiatori come noi vanno al Monte Zeda. Ecco qua. Incontreranno l'orso? Incontreranno l'orso. 50 minuti spaccati dal rifugio. Siamo dei trattori! Vedo il panorama. Ok. Oh! Siamo dei siluri, siamo. Però guarda che panorama. Ehi. Stai mangi un chi? Il bel meteo ci assiste anche in discesa. Attenzione, oh! Vinto! C'è dell'ansia perché il vino è poco. Qua stiamo facendo i conti perché il vino è poco. Cos'è? Va qua, oh! Ma cosa sta facendo? Va! Una fondue di livello! Ma non è un guaglione. Ma nessuno capirà! Figlio dice padre ormai, ti vedo camminerai, e quando padre tu sarai, il tuo figlio padre soffrirai. Davanti a me, perché sulla mia strada ci sei tu, ci sei tu!
Tra le nuvole e le belle lavanderine. Sembra una poesia. Anche oggi il meteo non ci assiste, quindi chi voleva fare il Monte Zeta oggi va salutato da lontano e si scende. Riconquistate le macchine. Yeah! Guardale, come se non avessero manco camminato. Fresche come le rose. Tra l'altro oggi si vede anche dove siamo andati, dove abbiamo dormito, qua, tac, e il rifugio da qua.